Ciao a tutti, eccomi tornato un nuovo video slime, no? Allora, sono andata dai cinesi, ho preso questi slime qua e qua. Ho avuto iniziare da questo che si scioglie, non è chimico né niente, potete usare l'acido borico o di per dentine o quello che vedete voi, ma non la farina, perché secondo me alcuni di voi usano la farina. Non siete timidi, scrivete tutto quello che volete voi. Ricordate di non iscrivervi al canale della Tizia, è scritto cosa potete sui commenti e non fa niente. Dovete denunciarli, poi io sto cercando di denunciarlo. Cercando, non che la denuncio, ma io voglio denunciare. Perché anche se una bambina come me, a me non me ne frega, cioè. Perché sempre non si scrivono queste cose. Oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio. Oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio. Oh mio Dio. Oh mio Dio. Oh mio Dio, oh mio Dio, oh mio Dio. Oh mio Dio, perché mi sta rimanendo tutta appiccicaticcia, non è chimico né niente. Ma per me è super promosso, però non sangue né niente, lascio un video SMR. Se uscisse, dove esce? Ok, fatto. È molto più appiccicoso dell'altro, che questo è il quarto video che io faccio oggi. Ho il 10º perché tutti gli altri si è staccata la videocamera. Ho staccato un poco, allora perché così già troppo assai. Allora per me è super promosso, però non saluto, non vi preoccupate, non è che né niente, però lascia più residui di quello. SMR. Poi è molto poco, si appiccica dappertutto poi. Allora io cerco di mettere questa schifezza qua dentro. Mamma, e viscera, vado ad andare a tagliare a vomero. Comunque se no mia mamma è andata a parlare. Comunque è super promosso. Grazie mamma, sì, giorno viene a lungo. E Dio. Bravo, raccogli lo slime. Poi non si vede neanche che cosa mai ho vinto. Non dai, ma nemmeno residui e poi si allunga. Mazzati. Ciao ragazzi, ciao! E poi è strana che non si è formata. Ah sì. Comunque è molto bello, cioè questo qua. Molto più bello di quello. Sta anche giallo, oh mio Dio, che qua mi vedono, mi dicono, ma stai bevendo, sei ubriaca. C'è noi slime. Comprate la gialla o verde. Allora, comprate la gialla. Dipingete il tappo di verde smeraldo come guardate le bottiglie e fate finta di bere così. Fate venire un colpo ai vostri amici e poi dite no, è slime. Poi dice, però non so bevere slime. E lo rimangono super sorpresi. Però attenzione, lo slime è tossico. Anche quello là di Tiger, della Schifidol, sempre fatto di colla, non è tossico. Guardate. Poi a me mi piace perché è rosa. Vabbè, perché lo spezzo con le mie mani. Comunque come quello super bello, mi piace, poi ovviamente non si può modellare le mie mani, sempre residui. Poi almeno allora lo metto su qua dentro. Esce più slime qua che qui. Fregatura. Se comprate 2 di questi e mettete il resto questo qua. Fa niente, poi secondo me non si vanno niente. Non fa niente, si uniranno. Ovviamente se vi succede qualcosa e non riuscite a recuperarlo, buttate lo slime, potete fare per giocare o fare uno slime e lo mettete dentro. Peccio, yeah. Questo canale è fatto per ridere e scherzare. Che fa
fatto? Perché voglio diventare la più grande YouTube del mondo? No. Però vi dico solo una cosa. Sto progettando con qualcuno per un video i 7 iscritti, perché ne avere già 7 iscritti è una favola. Poi se fa 20, però io faccio così perché, oh mio Dio, preoccupate che poi si spocca sulla maglietta, si può togliere, si lava, si toglie tutto lo slime, poi si deve lavare, ma non fate mai gli slime in bagno, li potete fare, però non li buttate nel bidet, quello che sia, nel rubinetto, perché no, cioè poi non si può né tirare scarico, niente, perché ovviamente poi si appiccica. Poi rimane le mani come se fosse bagnate a strega. Per me mi piace troppo. Cioè SMR. Comunque c'è sempre qualcuno però qua non so, ma le mani sono super bagnate, però non vi preoccupate, si toglie subito con dell'acqua, cioè. Ma proprio stavo Instagram per fare i musicali che per adesso li faccio in privato. Perché so che fa un poco schifo. Il mio primo musicali dove domani fa un video musicali sul mio canale. Secondo me che la live mica sono riuscita a fare. Poi secondo me la live siete già pochi di voi, quindi allora io ho deciso già di fare provvedimenti. Mi saluti, non vi preoccupate, perché ho deciso di salutarvi tutti quanti, in effetti, tutti quanti. Se qualcuno mi chiede qualcosa, vuole essere salutato, non si mette vergogna né niente, c'ho sempre pollicini su e vi commento, vi rispondo e vi metto il cuoricino. Ok. No, qua gioca con questo slime bellissimo. 3 ore. Però guardate, no ragazzi, allora rimango così. Allora, tutto dalla base, non so, allora. Sì, mia mamma si deve vedere questo programma per Dio, guardate, notate, però guarda, cresce, sta crescendo, sì, ha aggiunto il mio dito, cioè sì, faccio la mia punta delle mie mani, guardate, rimane. Mi sto rifacendo le unghie. Ma è troppo bella. La mamma cerca di rompere con le mani. Oddio, no, non ci credo. No, cioè. Che bello Renzo del mio sogno. Avere le mani di gelatina rosa.
Sì, per me, fantastico questo slime, vi dico di comprarlo anche questo. Per me è troppo bello, cioè, allora, adesso lo spalmo, ci metto le mie mani, ci faccio la punta, ho bucato lo slime, ovviamente, la faccio un po' così, lo modello con le manine, ta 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 ta, ta ta ta, di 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 di. Opla. Faccio un po' di qua, un po' di qua, un po' di là, ba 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 ba. Cioè guardate, mi sto facendo la manicure. Pronti? Uso questo barattolo di slime. No, non mi poi devo mettere, aspettate. Ecco questo, ok. Siete pronti? In 3, 2, 1, via! Comunque, spero che questo video vi sia piaciuto. Buongiorno! E ciao!